Pepsi presenta Hip Hop TV Birthday Party 2013 Martedì 24 settembre Hip Hop TV compie 5 anni e ti invita all'evento dell'anno La scena italiana torna a riunirsi per un unico grande evento sul palco del Mediolanum Forum di Milano On stage Aban, Andrea Nardinocchi, Babaman, Baby K, Bassi Maestro, Boom Dabesh, Caneda, Clementino, Coez, Dargen D'Amico, DJ Arsh, Don Joe, Emi Schilla, Ensi, Antix, Fedez Fish, Fred De Palma, Jamie Tights, Gamon, Gue Pequegno, Jake La Furia, Chiave, Luque, Madman, Max Brigante, Mecna, Mondomarcio, Nesli, Noiz Narcos, Piotta, Primo, Rage, Raiden, Rido, Rize, Rocco Ant, Salmo, Shablo, Shade, Space One, Sud Sound System, Taiwan, Tormento, Two Fingers, Vacca e Vincenzo Davian Fossi L'attesa è finita, Hip Hop TV Birthday Party, 24 settembre, Mediolanum Forum, Milano Inizio show ore 20, apertura cancelli ore 17, prevendite su TicketOne.it, biglietto 15 euro più prevendita Hai il flow nel sangue? Vuoi esibirti all'Hip Hop TV Birthday Party? Gioca la tua carta, iscriviti all'EasyPlay Music Game e vinci il nostro paico Vai su EasyPlay Music Game.it e carica la tua musica Premi i tuoi fan più attivi, per loro un'esclusiva backstage experience EasyPlay Music Game ti porta all'Hip Hop TV Birthday Party Su Made in Italy, ospite con Space One, Clementino, Jena White Ospite a Made in Italy, Ludovico D'Amico e il suo pupazzo, Darjean J-A-X! Cioè, per me, essere qui è veramente un'esperienza surreale It was all a dream, come B.I.G. Originale, Ancy, tanta roba, One Micah, Hip Hop TV Sky's is the limit, io non ho limiti Welcome to Made in Italy, Ancy, Space One Yeah, baby! Hip Hop TV, solo su Sky, canale 720 E' un'esperienza surreale E' un'esperienza surreale